Vai via! Meglio quello qui. Qua dove la fai? Qui! E ferma! Guarda! Ma che sciega! Prendili! Mangiali! Senti come è buono! Mangiali! Prendilo! No, è un scema! Vai, Kaia! E' il tuo! E' la Kaia! Ma me la fai bruciare! Kaia, ma così ti bruci! Questa ne chi è? Guarda chi è la pallina! Senti come fa... Pavellina! Niente, non ne abbaglia niente! Guarda! Non ne! Non ne! Non ne! Puoi guardare una paura! Perchovare! Papen sono adesso! Perchovare! Blaia ragazza! Che sì! Potrappare! Pochato! Leva ur 자기 un 방법... Tu hai due anni dappelli? Niente, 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 niente Niente, niente, niente Tu hai, io lascio qualcosa Pienso Oh ragazzi, non c'è verso, per il piano forza per il culo. Oh ragazzi, non c'è l'acqua, non c'è l'acqua. Oh ragazzi, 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 non c'è l'acqua. Oh ragazzi. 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 Oh ragazzi.